Andiamo! Il Jedi Skywalker è arrivato. Non so perché, ma sento che tu sarai la mia fine. Mentre combattiamo, mi sono... ...gente per bene, perché... ...il Jedi travolge la concorrenza. Inutile. ... ... ... ... Basta! Mezzo per voi! Un crema! Non va così male. Non c'è emozione. Scalma! Spostati! Vivi solo perché io lo voglio. Nessuno viene ucciso se non lo dico io. Non lo muovete nunca. Attenti ai rinforzi! Questa volta i buoni non si faranno spiaggiare. Ostacoli rimasti per la vittoria totale. Tre. Stiamo a scontro. Hai visto? Non sono mio padre. Spirole, due ore. Un netto vantaggio per il bene e la luce. Basta, tu che? Il bene trionfa sull'incapacità. Il beniamino di Tatooine salva la giornata. La forza sarà con Luke Skywalker. Sempre. Grazie a tutti. Grazie a tutti.